Siamo con Padre Pondillo, oggi al via un nuovo servizio che interesserà il centro storico, ce ne parlerà meglio lui. Parte il servizio del Mudibus, è un progetto che è stato pensato con il MIC, allora MIBAC, il Ministero della Cultura, per permettere a quanti fruitori del centro storico di poter arrivare al Museo Diocesano, alla Cattedrale Santa Maria dei Greci, ma anche visitare le chiese che sono lungo il percorso e anche gli altri punti di interesse culturale. È un servizio integrativo che attraverserà le stradine del centro storico da Porta di Ponte, via Porcello, Santo Spirito, via Foderà, passerà dalla parte di via Atenea sotto San Giuseppe, il Belvedere su via Empedocle, via Gioeni, Plebiscirrea, alla Biberria e poi raggiungere la cattedrale e poi scendere da via Bacchi Bacche. Attraversa le strade strette che non sono servite dal servizio pubblico, quindi diventa anche un momento integrativo per il turista per poter eventualmente salire. Ecco, sul colle agevolato e alleggerito dalla fatica. Sono pulmini elettrici, quindi un progetto green che è stato riconosciuto di grande valenza da parte del Ministero della Cultura e ora con il partenariato del Comune quest'anno riusciamo a fare partire il progetto. Speriamo possa essere un progetto gradito alla città e ai turisti in maniera particolare. Ecco, ci sarà un capolinea? Il punto di partenza è sempre Porta di Ponte e il punto di arrivo la cattedrale, poi lungo il percorso ci saranno le fermate che sono state autorizzate. Naturalmente è un servizio a sbigliettamento ma con una riduzione poi per chi arriva per i servizi del Museo Diocesano e della cattedrale per le visite ai monumenti del centro storico. Ecco, l'abbiamo vista presente in tantissime manifestazioni, Padre Pondillo, ieri alla presentazione del cartellone di Agrigento Capitale della Cultura, oggi al cartellone estivo, insomma un ruolo attivo quello vostro. Ma la diocesi, come ho detto nelle altre interviste, non può non essere presente. Abbiamo un grande patrimonio materiale e immateriale, quindi architettonico e di tradizioni, da tanto patrimonio artistico, stiamo cercando di metterlo a regime, alla fruizione. È una diocesi che attraverso la sua storia di cultura e di fede ha detto e ha ancora tanto da dire alla comunità.